Oh, ma tu metterti la giacca no, eh? E secondo te pago due euro di guardaroba? Ma scusa? Oddio, il guardaroba! Mi sono dimenticata di posare la giacca! Torno subito! Imbarazzanti, imbarazzanti, due euro, due euro, ragazzi! Sa, si entra! Chi sei in discoteca? Ele, ma non bevi niente? No, io non raga, assolutamente ralcol! L'ultima volta ho gazzonato per tutta quanta la discoteca! Ma dai, assaggio un po' del mio! No, no, raga, no, niente! Guarda che qua lo fanno buon... No, assaggialo! Ah, no, no, raga, no! Un sotto, guarda! Eh, vabbè, ma esageratissima! Ti piace, eh? Troppo, amore, c'è pure il Malibu che mi fa impazzire, lo sai? Ma non il drink, cretino, quella bionda lì! Ma chi, Luisa? Eh, bravo, sai pure il nome! Forza che so il nome, la mia vicina è di casa, la conosco da quattro anni, ovvio che... È mia mamma! Mamma, che c'è? Stai tranquilla, non bevo al colli, ci ti ho detto! Mia madre di nuovo! Mamma! Sono con Eleonora, sono tutta tranquilla, non ho bevuto, sono a posto! Mia mamma mi sta chiamando, scusami! E che palle! Mamma! No, non disturbi, tranquilla! No, non disturbi! Ciao! Ciao, noi siamo qui a ballare! Ciao! E dove le troviamo, le foto? Sulla pagina del sonido! Grazie! Mamma, che belle che sia! Mua! Mamma, bocca a culo di capina! Ok! Sulla, mi piace! Ok! Ci vuole ancora molto! No, ce la fate, non ce la fate nella tazza, potete capire? Sì! Oh, ma cosa volete? Un attimo! Dammi gli altri due! S4! Forza in bocca! Forza in bocca! Ma non ti sembra di esagerare? Ma che ne sai tu dell'amore? Voi uomini siete tutti dei porci! Voglio altro vino! Ehi! Coglione! Guarda dove è! Guarda! Coglione! Oh, venimelo a dire il paio! Te lo dico in faccia! Che il paio! Vieni! Vieni! Coglione! Sabe! Passiamo in motose! Coglione! Coglione! Aspetta! Chiami gli amici! Chiami gli amici! Piano! Piano! Sei completamente ubriaca! Ah, sono ubriaca! Meno male! Io che pensavo di essere soffa! Oh, mamma! Questa è completamente andata! Aiuta! Ogni tre ciupito gratis vi regalo un cocktail! Mi rovino! Tutti dei goddick a bel vedere! Ovviamente non posso bere ciupiti gratis! Sembra ovvio! Dai, Mirko, vieni e gratis! No, non posso bere io! Devo guidare! Devo guidare! Non ti capita mai più, dai! Ma se devo guidare! Buonissimo! Vabbè, oh! Andiamo in taxi! Arrivo! Ehi là! Sai, io sono nuovo di qua! Che mi dici di dirmi dove si trova a casa tua? Che ho detto? E là! Che mi dici se ti offro da bere qualcosina? Mi spiace, senti manzata! E vabbè, qual è il problema? Non sono geloso! Non ti preoccupare! Però io sono quella presa! Ah, voi due! Ah, vabbè, compaio, ottima scelta! E vado a ballare! Ci vediamo! Ci prendiamo qualcosa da bere? Sono l'estica! Sì, dai, sei l'estica! Tutte cose dite quando non vole... Ci vuole... Ah! Ragazzi! Sono ubriachissima! Ve lo giuro! Ma quale ubriaca! Ma sei bevuto il succo alla pera! Quale ubriaca! Stai zitto, plebeo! Ti sputo in un occhio! Ecco! Arri, guarda, è tua madre! Come mia madre? Mamma? Mamma, mi senti? Ciao! Mamma? Ragazzi, ma mi prendete in giro? Non c'è mia madre! Ubriaca, eh! Mamma, vai a cagare, va! Non ce l'ha mai! Ciao ragazzi, il video finisce qui! Se vi è piaciuto, mi raccomando, lasciamo 30.000 like! Ringraziamo la nostra Eleonora! E se volete andare a vedere anche il suo video, cliccate in scheda o cliccate in descrizione dove volete! Ringraziamo anche Seidosei! E lui è cattivissimo! Che cosa succede a chi non si iscrive al canale? Fia colpi! Ok! Ciao ragazzi! Lascia un commento, metti mi piace, cosa ti costa del che sei capace! La coppia che scoppia! Se il video ti è piaciuto, lascia un commento e iscriviti al canale! La coppia che scoppia, sono noi come noi! La vita di coppia, vissuta l'erore! La coppia che scoppia, è un'esplosione! Clicca ad Alice dentro il nostro porio!